fummo pazzi quella notte l'uno dell'altra solo lume una tenebra ferale borbottavano i canali loro nenie e i garofani sapevano d'asia andavamo per la città forestiera nel canto opaco e lafa di mezzanotte soli sotto le stelle del serpente senza osare guardarci l'uno o l'altro potevamo essere istambul bagdad magari ma ahimè non varsavia non leningrado e ci opprimeva quello iato amaro come un'atmosfera di orfanezza e ci sembrava marciano accanto ai secoli una mano invisibile per quote un tamburo e di suoni come segni segreti volteggiano innanzi a noi nel buio insieme nella caligine arcana quasi andassimo per una terra di nessuno ma di colpo sopra l'incontro commiato feluca di diamante si erse la luna se quella notte tornerà te nel tuo destino che non comprendo sappido qualcuno ha visto in sogno quel sacro momento comiato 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 comiato